MISERIA DELLE STORIE NON RACCONTATE Le scie bianche incrociate sulla luna, i nasi bagnati degli animali, l'odore del miele, bere quando si ha sete, l'odore delle mani che hanno cucinato, il silenzio nella sala d'aspetto, il caffè, il vino. Tutto nel mondo è piccolissimo, cade in terra come i bambini, ti guarda con occhi impietriti un secondo prima di piangere, allargo le braccia come una madre o come una croce. Grazie a tutti.